6 la domenica, ieri eravamo fatti 8, 7 6 la domenica, ieri eravamo fatti 8, 7 7 la domenica, ieri eravamo fatti 8, 7 7 la domenica, ieri eravamo fatti 8, 7 8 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 la domenica, ieri eravamo fatti 8, 8 8 la domenica, ieri eravamo fatti 8, 8 8 la domenica, ieri eravamo fatti 8, 8 9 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 la domenica, ieri eravamo fatti 8, 8 Ciao, dai! Grazie. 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 Quasi fatica al sala sempre uguale. Quasi fatica al sala. Buongiorno a tutti. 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 Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno a tutti. Buongiorno a tutti.